Ya estamos regresando. Ya está, de mañana, de domani ya se inicia, ya se reparte, ¿no? El trabajo y todo lo demás, así que, pero nosotros también nos repartimos, ¿ya? Antes de dar un pequeño minuto, hagamos lo que la hermana Mónica ha dicho en su testimonio, aman de reconquistar la familia, hagan grupos WhatsApp familiares, importante, meta a su mamá, meta a su papito, meta a sus hermanos, ya, eso es muy importante, esos grupos WhatsApp, que no solamente lo usen con los amigos, fátelo amén, por la familia, amén, y si usted conoce al Señor, pues evangelícelo de esa manera, ya así como Mónica está haciendo con su hermana, un grupo WhatsApp, y no dejar que esas vidas, de verdad, en el camino necesitan mucha ayuda. Y si usted tiene ya 5 años de evangelio, 2, 3, amén, los que escuchen el mensaje le pone ahí, ¿verdad? Porque no es fácil, hoy día estamos en un sistema a nivel mundial que el crecer es muy más rápido, pero a la misma vez captar el sistema es bien difícil. Lo digo por experiencia que está pasando en el mundo. Amén, estamos en el nuevo pacto donde todo lo conocen, todo lo pueden conocer, pero agarrarle la sintonía, agarrarle el tino, la onda, como dice alguno, ¿no? Eso a veces para algunos les demora más tiempo. Así que sea de bendición. ¿Cuántos alaban al Señor? Per me, ascoltate bene, io conosco un carissimo amico pastore che con noi qui, che ne daremo parte, già lui è stato qui 3 settimane fa, e anche lui ci ha condiviso una bella parola, lo so perché lo sento, già, e per me è una gioia. Quanto abbiamo conoscenza già? Ci conosciamo una ventina di anni, siamo un po' vecchiotti, no? Sì, sì, sì. Perché quando eravamo più ragazzi, più giovani, mi ricordo perché il tuo figlio ancora non c'era qui. Io lo conosco da 5 anni, 4 anni, più o meno che lui è tornato. Comunque il fratello anche, diciamo che noi credo che l'esperienza è molto importante per questo tempo. Noi sappiamo che la generazione ha bisogno di ministeri che non soltanto possano fare la predicazione di questo grande, meraviglioso Vangelo, che è lo più grande, lo più potente, e l'esito più grande è conoscere il Vangelo. Amen, perché quando conosciamo il Vangelo sappiamo che tutte le porte si aprono, anche quelle che devono chiudersi si chiudono, però nel senso della vita, del manifestare, del vivere, del gioire, di stare qui, amen, di avere un progetto, un disegno, tutto quello che si unisce qui è attraverso il Vangelo. E quando io vedo persone, amen, che nel Vangelo passano gli anni, perché gli anni passano, io sono a più di 35 anni che sono qui, vedo che passa, amen, e resistiamo perché non è facile stare davanti, non è facile. Alle volte, amen, non è che non abbiamo passato per la prova del rinunciare, no? Già meglio lasciamo a tanti perché ci sono, però è come il lavoro, Luis, che mi sembra che ti facevo il commento, io dicevo, ai 50 anni lascio il lavoro perché potrei lasciare il lavoro con le cose e la sapienza e la grazia che Dio ci ha dato, però perché non lo facciamo? Perché abbiamo visto qualcosa di importante, che quando abbiamo più esperienza possiamo contribuire di più, possiamo essere di aiuto di più. E così il Vangelo, quando più passano gli anni e sei più sperimentato, sai che puoi essere di aiuto a tante persone. E questa è la nostra realizzazione, che attraverso la predicazione del Vangelo molte persone, tutti quelli che ci ascoltano, perché vogliamo farlo ascoltare a tutti, possano, amen, trovare il suo proposito, il disegno grande. E noi contribuiamo perché questo si compia attraverso il Vangelo. Amen. Così lascio al mio amico, amen, a Daniel Sisi, lui un pastore del Brasile italiano, amen, parla tutte le lingue, per lui parlerà nella... Comunque vi lascio con lui, amen, un piccolo tempo. Saluto a tutti con la pace del Signore, amen. Avete fatto colazione questa mattina? Amen. Pace del Signore. Gloria a Dio. Per me è sempre un onore e un piacere essere qui. Mi sento a casa, pastore. Grazie anche di questa ospitalità. Sono un pastore
che sono in missione qui in Italia da più di 20 anni. Amen. E siamo qua per la gloria del nome del Signore. Come dice il pastore, c'è una missione da compiere, ecco, e quindi bisogna mandarla avanti e bisogna condividere questa buona novella dell'Evangelo del nostro Signore Gesù Cristo, che così come ci ha attirato a noi verso questo regno meraviglioso e ci fa essere felici, ci fa stare bene. E anche quando affrontiamo i problemi, che poi i problemi della vita non è che spariscono quando noi accettiamo il nostro Signore Gesù, ma Lui ci dà tutte le risorse, tutte le armi e ci dà anche serenità per affrontare i problemi. Ecco. Amen? Facciamo un applauso per il Signore. Io vorrei condividere una meditazione, amen, una cosa breve con i fratelli in Romani capitolo 8. Chi ha trovato dice amen e chi non ha trovato dice misericordia. Misericordia. Amen. Verso 12. Ok. Padre, nel nome di Gesù, possa tu applicare la tua parola ai nostri cuori, perché per noi è un tesoro, è molto bella, è una cosa meravigliosa, è la vita, è il nostro sostegno, è il nostro alimento, Padre. Fai che attraverso questa breve meditazione possiamo essere edificati e uscire di qui ancora più forte di prima, con ancora più passione per te e per il tuo regno, nella libertà dello Spirito Santo, nel nome di Gesù. Amen. Vorrei parlare di un tema che il Signore ha messo nel mio cuore, che è un tema molto caro all'Apostolo Paolo, che è il contrasto che c'è tra la vita nella carne e la vita nello spirito, che è una cosa importante per noi, perché quando noi ci raduniamo, alcuni portano salmi, altri portano altri doni spirituali da condividere gli uni con gli altri. L'importante è che noi tutti dobbiamo essere edificati, ecco, per continuare nel cammino e fino alla fine, come dice una canzone che noi cantiamo sempre, seguire Gesù fino alla fine, amen? Abbiamo bisogno di questo. E quindi l'Apostolo Paolo parla molto di questo contrasto tra questa vita nella carne e la vita nello spirito, praticamente in tutto il suo insegnamento, ecco. Soprattutto lui, fa vedere molto nelle sue epistole riguardo a questa questione che alcuni non riescono a capire bene, no? Che cos'è la vita nella carne e la vita nello spirito, che voglio brevemente qua, ma leggo prima il brano che dice: così dunque, fratelli, non siamo debitori alla carne per vivere secondo la carne. Perché se vivete secondo la carne, voi morrete, ma se mediante lo Spirito fate morire le opere del corpo, voi vivrete. Infatti tutti quelli che sono guidati dallo Spirito di Dio sono figli di Dio. E voi non avete ricevuto un spirito di servitù per ricadere nella paura, ma avete ricevuto lo spirito di adozione mediante il quale gridiamo Abba Padre. Lo Spirito stesso attesta insieme al nostro spirito che siamo figli di Dio. Se siamo figli di Dio, siamo anche eredi di Dio e coeredi di Cristo, e se veramente soffriamo con Lui per essere anche glorificati con Lui. Gloria al nome del Signore. Ecco, quindi
Paolo mette, no, questo contrasto tra questo vivere nella carne e vivere nello spirito. Quindi, cari fratelli, sono due stili di vita completamente diversi l'uno dall'altro. Ecco. E l'intenzione qua di questa meditazione è proprio cercare di capire perché siamo stati chiamati a camminare nello spirito. Ecco. E poi vorrei fare un appello per i fratelli affinché noi possiamo dare una risposta, ecco, per quanto riguarda questa questione, ecco. Quindi, per quanto riguarda il camminare nella carne, che cos'è che significa questo per noi, no? Ecco, vediamo i versi 12 e 13, ecco. Così dunque, fratelli, non siamo debitori alla carne per vivere secondo la carne. Ma cos'è questo vivere secondo la carne? Il vivere secondo la carne, cari fratelli, è avere questa propensione, è quello che il cuore nostro desidera tante volte. È la propensione carnale con questa tendenza al peccato che c'è nella vita di ognuno e che noi abbiamo bisogno di avere a che fare e di trovare nella nostra vita il giusto equilibrio per, diciamo, compiere, per fare la volontà del Signore. Ecco. Quindi una prima caratteristica, no, del vivere nella carne è vivere secondo queste nostre inclinazioni, secondo il nostro modo di vedere, secondo quello che pensiamo che sia giusto per la nostra vita. Ecco, proprio vivere secondo il nostro modo di vedere. È questo il rischio che noi credenti di oggi corriamo nella nostra vita e che abbiamo bisogno di fare molta attenzione. È per questo che il Signore ci dà l'opportunità di essere qui questa mattina per sentire non la parola del pastore Silas umanamente parlando, ma sentire la parola di Dio attraverso un semplice vaso nelle mani del Signore, non soltanto io, ma tutti i servitori del Signore, tutti i figli di Dio e pastori che compongono questa congregazione, no? E di, ovviamente, cercare di allinearci con la volontà del Signore. Quindi noi sentiamo molto lì nel mondo, no? Nel mondo secolare che noi viviamo, che purtroppo noi non possiamo essere isolati dal mondo, no? Noi conviviamo con le persone di questo mondo sul luogo di lavoro, nel vicinato, negli organi pubblici dove noi andiamo. Tante volte non le persone, perché la Bibbia dice che l'uomo naturale non è in grado di capire le cose dello Spirito di Dio, perché per loro questa è una pazzia. Non riescono a comprendere, e quel che sentiamo nel mondo sono dei consigli. Quando noi, ad esempio, abbiamo bisogno di scegliere, il pastor Michel, se noi dobbiamo compiere le opere dello Spirito o se noi dobbiamo fare delle scelte o prendere delle decisioni, che noi sappiamo che prendendo quelle decisioni noi rischiamo di, piuttosto che mettere in atto le opere dello Spirito, mettiamo in atto le opere della carne. Noi sentiamo delle persone che ci consigliano: fai quello che il tuo cuore dice. Voi stai per fare una scelta, no? È difficile, è importante, può intervenire nella tua vita in diversi aspetti e tu sei lì, non sai, anzi, alcuni lo sanno, dico di più, la più grande maggioranza dei credenti lo sanno, ma un po' vacillano in quel momento. Che cosa deve fare? Pur sapendo che deve fare la scelta che sia conforme alla volontà del Signore. Ma tante volte rischiamo di fare delle scelte conforme alla volontà della carne. È questa la volontà della carne, è la propensione del cuore, è la tendenza del cuore a scegliere cose che per noi sono piacevoli, a scegliere per noi cose che per noi sono importanti, che ci fanno gioire, eccetera, eccetera, quando tante volte noi dobbiamo scegliere il contrario.
e sentiamo questo, non fai quello che il tuo cuore dice, ma la parola di Dio ci dice in Geremia capitolo 17, nel verso 9, dice che il cuore è ingannevole più di ogni altra cosa, è insanabilmente maligno. Chi potrà conoscerlo? Appunto perché tante volte è molto rischioso fare quello che il cuore sta dicendo, ecco. E quindi diciamo che noi dobbiamo scegliere sempre la volontà di Dio per la nostra vita, non scegliere quello che a noi piace di più, non scegliere quello che è più comodo, quello che è più facile per la nostra vita, quello che alimenterà la nostra natura, che purtroppo anche dopo che noi abbiamo avuto un'esperienza col Signore ancora c'è una tendenza allo sbaglio, una tendenza al peccato. Quindi vorrei condividere 2 argomenti affinché noi non possiamo mettere in atto le opere della carne, no? La prima cosa che l'Apostolo Paolo ci vuole insegnare qua, perché non praticare più le opere della carne? La prima cosa è che noi non siamo più debitori della carne, sta nel verso 12, vedete? Così dunque, fratelli, non siamo più debitori alla carne per vivere secondo la carne. Noi non abbiamo più legami con la carne. Perché non abbiamo legami con la carne? Perché Cristo Gesù ha spezzato ogni legame, ogni propensione. In Cristo Gesù tutto cade. Questa tendenza si deve sottomettere alla signoria del nostro Signore Gesù Cristo, in modo che non siamo più schiavi della carne, non siamo più schiavi del peccato. Noi adesso serviamo Gesù Cristo nella libertà dello Spirito Santo per scelta propria, per vivere le opere dello Spirito che sono bellissime, sono meravigliose. È questa libertà che farà sì che noi possiamo vivere un stile di vita diverso. Qual è il nostro stile di vita? Un stile di vita come noi stiamo vivendo qua. Non siamo tristi, non siamo, antiquati perché noi serviamo Cristo, perché noi abbiamo fatto una scelta di essere cristiani, perché magari uno pensa, ma è troppo noioso essere cristiani, essere in chiesa. No, noi abbiamo una gioia meravigliosa, Dio è tutto per noi, la comunione con i fratelli, la presenza dello Spirito Santo nella nostra vita e noi vediamo la gloria di Dio, usciamo di qua che siamo guariti, usciamo di qua che siamo forti perché la forza viene dal Signore che ci fa essere prodi, valenti per affrontare i problemi fuori. Tante volte neanche la psicologia è in grado di risolvere i problemi dell'uomo, ma Cristo, no? Attraverso anche lo Spirito Santo nella nostra vita, le opere dello Spirito nella nostra vita, la gioia di Dio che entra in noi viviamo questo stile di vita, un stile di vita di adorazione a Dio, di compromesso con l'Evangelio. Ecco, questa è l'esortazione di Dio attraverso l'Apostolo Paolo per la nostra vita, partendo per una conclusione, no? Quindi la prima cosa è che non siamo debitori della carne. Dite con me, non siamo debitori della carne. Più forte, non siamo debitori della carne. Io non ho nessun compromesso, non devo fare niente perché io non devo niente alle cose della carne. Io devo al mio Signore sì. Io lo devo amare, lo devo servire. Quindi la prima cosa è questa. Infatti volevo farvi ricordare Efesini capitolo 2, verso 1 dall'1 al 3, che dice: Dio ha vivificato anche voi che eravate morti nelle vostre colpe e nei vostri peccati, ai quali un tempo vi abbandonate, seguendo l'andazzo di questo mondo, seguendo il principe della potenza dell'aria, di quello spirito che opera oggi negli uomini ribelli, nel numero dei quali anche noi tutti vivevamo un tempo secondo i desideri della nostra carne, obbedendo alle voglie della carne
e dei nostri pensieri ed eravamo per natura figli d'ira come altri. Ma che cosa Dio ha fatto? Vedete nel verso 4. Ma Dio, che è ricco in misericordia, per il grande amore con cui ci ha chiamati, anche quando eravamo morti nei peccati, ci ha vivificati con Cristo. Alleluia. E quindi è per grazia che siete stati salvati. E che cosa ha fatto? Ci ha risuscitati con Lui e con Lui ci ha fatti sedere nei luoghi celesti in Cristo Gesù per mostrare nei tempi futuri la immensa ricchezza della sua grazia mediante la bontà che Ele ha avuta per noi in Cristo Gesù. E poi il verso meraviglioso che è quello: no, infatti è per grazia che siete stati salvati mediante la fede, ciò non viene da voi, è il dono di Dio, non è in virtù di opera, affinché nessuno se ne vanti. Gloria al nome del Signore. Quindi è di lì che Dio ci ha tolti, ecco, vedete? Noi eravamo morti nelle nostre colpe e nei nostri peccati, ora no, ora noi siamo vivi, quindi è il contrario di essere debitori. No? Come l'Apostolo Paulo está dizendo qua alla carne, noi non abbiamo nessun debito con la carne. Il secondo argomento è quello di camminare nella carne è un stile di vita di chi è morto. È chi è morto nei falli, nei delitti che ha quel compromesso con la carne. E che noi dobbiamo ricordarci di questo. Che quando nella nostra vita ci sono le occasioni che ci stanno attirando verso un stile di vita che non è quello in conformità con la volontà del Signore, ricordiamo come fa la vita per avere a che fare con la morte. Noi siamo dalla parte della vita, quindi dobbiamo fare la scelta di allinearci con la volontà di Dio nella nostra vita. Infatti l'Apostolo Paolo dice sempre in Romani capitolo 12, no? Non vi conformate con le cose di questo mondo, ma noi dobbiamo essere trasformati mediante cosa? Il rinnovamento della nostra mente. Affin di cosa? Affinché noi possiamo sperimentare la buona, la perfetta e la piacevole volontà di Dio nella nostra vita. Quindi non vale la pena camminare nella carne. Le offerte sono lì, soprattutto per i giovani. Giovani, ricordatevi. Praticamente abbiamo sentito la ragazza prima, né, molto giovane, ma già usata dallo Spirito di Dio, che ci ha consigliato e ha citato il verso, no, che giovani siete forti perché avete vinto il maligno. Quindi non abbiamo a che fare con le opere della carne, ma noi scegliamo sempre Cristo perché ha tutti i benefici, no, per noi. E soprattutto quello che è più importante, che è l'eternità in Cristo Gesù. Noi stiamo camminando verso la Gerusalemme celeste, quindi noi dobbiamo arrivare fino alla fine preservandoci nella fede. Quindi perché dobbiamo camminare nello Spirito? Perché dobbiamo essere guidati dallo Spirito di Dio? Dobbiamo percorrere questo sentiero che è stabilito da Dio, conforme la sua volontà che è rivelata nella scrittura, che è nella Bibbia. No? Quindi, brevissimamente, due modi in cui lo Spirito guida la nostra vita. Due modi. Primo modo, attraverso la parola di Dio. Attraverso la parola di Dio, lo Spirito della verità, come dice in Giovanni capitolo 16. Mi sa che nel verso 13, che lo Spirito della verità ci guiderà in tutta la verità, ovviamente attraverso la parola di Dio. Quindi per camminare nello Spirito, il proprio Spirito Santo di Dio, che è lo Spirito della verità, ci guiderà nella giustizia, perché è lo Spirito di Dio che ci convince del peccato, del giudizio e della giustizia, e in modo naturale, in modo allegre, in modo dove ci sentiamo veramente bene, di vivere lo stile di vita conforme lo Spirito stesso ci indirizzerà sempre verso le sacre scritture per ubbidire, ma non per paura, pastore, non perché c'è un codice morale prestabilito, non per leggi umane, ma per amore, per voglia di
di essere come il nostro maestro, così come lui è. Lui stesso dice che, l'Apostolo Paolo dice che noi dobbiamo essere imitatori di Cristo, no? Ecco, è quello che Dio si aspetta da ognuno di noi. Quindi 2 modi di vivere guidati dallo Spirito. La prima cosa è questa, brevemente, no? Attraverso la parola di Dio. La parola è lampada per i nostri piedi, è luce per il nostro sentiero, no? Il Salmo 1 dice che la parola di Dio, tutti quelli che meditano nella parola di Dio di giorno e di notte saranno paragonati ad un uomo, no? Che ha costruito la sua casa vicino a un ruscello, che nel tempo giusto, no? Dio farà prosperare, darà i frutti. Ecco, Dio benedirà sempre il suo popolo, ma è sempre attraverso la parola di Dio. Ecco, non sto facendo una, apologia, niente contrario ai doni dello Spirito, alle rivelazioni, alle profezie, ma tutte queste cose devono essere totalmente allineate con la parola di Dio. La parola di Dio è rivelazione per noi, è l'autorità massima per la nostra vita, appunto perché noi abbiamo bisogno di vivere questo stile di vita. Qual è lo stile di vita? Di medesimarci in questa parola, di immergerci in questa parola, di scrutarla, di veramente amarla, di cercare di conoscerla, perché tante volte sono altre cose nella vita che sono più, allineate con le opere della carne, quelle che stanno prendendo il nostro tempo attualmente, come tante cose, televisione, internet, riposo eccessivo. Quante persone a volte non vanno neanche nelle attività della Chiesa perché sono coinvolte con tante altre cose, ecco, perché stanno occupando il loro tempo con altre cose, ecco. Ma se noi riflettiamo nella parola di Dio, permettiamo che noi possamo essere guidati da questa parola, ecco, noi veramente cresciamo molto, perché attraverso la parola, come Gesù ha vinto le tentazioni nel deserto, attraverso la parola, no? Perché in tutte le risposte che lui ha dato nelle tentazioni, lui ha detto: sta scritto, sta scritto, sta scritto. E Satana conosce le persone che veramente sono, che meditano nella parola di Dio, che danno il giusto valore alla parola di Dio, e quindi non sono nella ignoranza. Se noi non riflettiamo nella parola, noi siamo nell'ignoranza, ma Dio vuole che noi conosciamo tutto quel che riguarda il suo regno, gli insegnamenti di Gesù, come è questo stile di vita che noi dobbiamo portare, un stile di vita vincente, di persone felici, di persone che hanno un buon profumo di Cristo, che hanno un'influenza su quel mondo là fuori. Ecco. E la seconda cosa è attraverso una vita continua di preghiera. La preghiera è molto importante. Essere guidati in questa vita spirituale, non? Guidati dallo Spirito Santo, dando il giusto valore alla parola e anche alla preghiera, perché la preghiera non cambia Dio, ma la preghiera cambia noi. Amen. La preghiera fa sì che quando noi preghiamo, lo Spirito di Dio ci rivela le minime cose nella nostra vita che devono essere toccate, e non è perché c'è un pastore o c'è un sistema che ci sta spingendo a prendere certe decisioni, attitudini nella nostra vita, ma perché noi sentiamo il nostro proprio maestro che è amorevole, che sa parlare, che sa convincerci, e noi intendiamo che quello è buono per la nostra vita. Nella preghiera noi cresciamo. La preghiera è portare il cielo qua nella nostra vita, nella nostra casa, sul nostro luogo di lavoro. Condivido con voi che io ho un lavoro anche secolare, no? Ogni giorno io prego prima di, ovviamente, non solo prima di entrare sul luogo di lavoro, ma soprattutto quando sto per arrivare, intensifico la preghiera per quanto riguarda il mio luogo di lavoro, perché le sfide sono grandi, ci sono provocazioni, ci sono competizioni sul luogo di lavoro.
Quando prego e chiedo sempre la protezione di Dio, chiedo la sicurezza, no? Gli angeli del Signore intorno a me, perché a volte devo uscire per fare delle commissioni. Quante volte guidando la macchina il Signore mi ha fatto evitare di entrare in un incidente. Una volta mi è successo con me che stavo entrando in una rotatoria, non avevo percepito che una macchina ha girato velocemente. Io ritengo che non sono stato io a frenare quella macchina, ma ho visto che mio piede ha calcato il freno, ma non era una cosa che ho preso io la mia decisione. Io non avevo visto la macchina e mi sono fermato e ho evitato un incidente. Ma sono tante testimonianze, quindi vale la pena pregare. Sono tante le risposte di preghiera. Voi siete risposta alle preghiere, come ho detto anche nell'altra predica che ho fatto prima. La mia vita è una risposta alla preghiera di mia madre, che ha sempre creduto che un giorno il Signore mi aveva riscattato, e così è stato. Nel ministero, pastore, tutto quello che ho fatto io, ritengo che se uno mi chiede qual è la strategia principale del ministero, la preghiera, del ministero che Dio mi ha confidato, la preghiera, perché la preghiera porta sicurezza. Quando tu preghi, tu hai la convinzione che se tu dici, Signore, vorrei che gli angeli tuoi siano qua intorno a me, tu hai quella certezza che gli angeli del Signore sono lì, e così è. Se tu hai bisogno di un qualcosa, che Dio ti apra una porta, tu magari non hai, neanche una luce, come la pastora ha condiviso prima, no? Attraverso la preghiera il Signore fa i miracoli. Da un momento all'altro una porta si apre, oppure una porta che si deve chiudere. Quindi una vita guidata dallo Spirito Santo, è questo che Dio vuole per noi in questo tempo oggi. Quindi io concludo qua, che è una breve meditazione. Dio mi ha fatto bruciare nel cuore questo tema, affinché noi possiamo riflettere in questo. Quindi vi faccio l'appello di tenere in considerazione questo. Ecco, l'importanza di una vita guidata dallo Spirito. Potete approfondire di più riguardo a questo tema qua. So che lo Spirito Santo continuerà a parlare ai vostri cuori, perché Dio ha un progetto di crescita per la vita di ognuno di questa congregazione. Ha un progetto di moltiplicazione per questa chiesa, per questo ministero. Profetizzo nel nome del Signore che cose grandi verranno, giorni migliori verranno, e che Dio scriverà una nuova storia. Quindi noi dobbiamo essere proprio allineati col proposito di Dio, vivendo questa vita nello Spirito, cercando di dare una buona testimonianza. Cristo deve essere visto nella nostra vita, i frutti dello Spirito, nel modo di parlare, come vi dicevo, sul luogo di lavoro. Tutti i giorni che prego prima di entrare sul luogo di lavoro, anche se vengo provocato, perché Satana cercherà sempre di usare qualcuno, do una risposta sempre tranquilla, o a volte preferisco non parlare, perché Dio mi dà la saggezza per avere a che fare. Quindi la vita guidata dallo Spirito, che Dio faccia sì che questa chiesa continui sempre ad essere guidata dallo Spirito di Dio, e la vita di ognuno in individuale, affinché noi possiamo vedere sempre la gloria di Dio nella nostra vita. Che Dio vi benedica. Grazie di cuore. Una parola che io l'ho sentito al pastore, amen, qualche predica, però amen, siamo sintonizzati. Amen, già avete ricevuto la predicazione, il messaggio. Comunque la vita abbondante non è al di là, come diceva il pastore, è qua. La vita abbondante. Amen. E la vita abbondante non è non passare i processi, non passare le prove. La vita abbondante è qui, come diceva il pastore, amen, nelle nostre relazioni, quando stiamo condividendo, che funziona il Vangelo. Se il Vangelo funziona con le ricchezze di Cristo, amen, qui nella terra, perché è diverso, amen, come diceva nell'aula, confrontarsi, amen, senza Cristo. Se è Cristo con noi, è diversa, amen, il matrimonio si trasforma, la relazione con i nostri figli va
c'è una trasformazione per la rinnovazione del nostro intendimento. Amen. Io sumo adesso, amen, altri minuti, amen, quello che stava leggendo la sorella, come si chiama? Evelyn, no? Evelyn stava dicendo, amen, stava parlando della umiltà, no? Dell'essere umile. Amen. E c'è una parola che molti si bloccano anche, molti diciamo nel Vangelo, amen, amen, non si tratta di piangere soltanto davanti al Signore, amen, si diceva che no, questo non è una questione di regole, di imposizione, perché così non si può servire al Signore. Al Signore serviamo volontariamente, di cuore, amen, e amen, con cuore gradito. Questa è la generazione che il Signore sta alzando. Non stanno alzando una generazione che le serve al Signore per timore a qualcosa che mi accadrà, no. Le serviamo con tutte le nostre forze. Amen. E se diamo, lo diamo per il Signore con tutto il nostro cuore. Sapendo che, amen, c'è un verso, amen, io così completo, Giacomo capitolo 4, verso 6. Questo cammino non soltanto è un cammino di, amen, Dio ci ha salvato, come si stava dicendo, amen, amen, siamo salvati per grazia, amen, la grazia del Signore, se no non possiamo fare niente, però siamo chiamati anche a vivere per grazia. E la domanda è che molti si dicono, Signore, perché Dio non mi apre questa porta? Perché Dio mi sta bloccando? Sento che non avanzo, sento che la domanda è, amen, come fare perché questa grazia funzioni? Se si sta dicendo che noi dobbiamo gioire qui, siete qui, no? Amen, la giustificazione del peccato, della giustizia, tutto quello che ha fatto il Signore lo dobbiamo gioire qui. Allora, come facciamo con tutto un mondo che ci attacca a prove? Vuol dire che questa vita in Cristo, amen, deve portarci a questa rivelazione, a questo Vangelo dell'oggi e per oggi. Dile a quello di fianco a te, il Vangelo funziona. Dile a quello di fianco a te, funziona e è per oggi. Non è che, pastore, da qui a 10 anni, a 5 anni, no, è oggi. Già un versetto, amen, dice, capitolo 4, verso 6, dice, anzi, dice, egli, in spagnolo, in italiano dice, si accorda si dà una grazia maggiore, no? Perciò, come dice la scrittura, dice, amen, Dio resiste ai superbi e dà più grazia a chi? Agli umili. Cosa si dice? Amen, gli umili. Vuol dire che, amen, qual è il segreto della nostra crescita, della nostra, diciamo, trasformazione? Dove è la nostra trasformazione? Non soltanto, pastore, io ho lasciato come si chiama? Già, pastore, io non fumo, io non bevo, come si chiama? Io non parlo parolacce, già Dio mi ha trasformato. No, stiamo parlando di un Vangelo che funziona oggi come oggi. Non soltanto ti tira fuori del peccato, sino che qui ti fa godere della giustizia, ti fa godere delle cose che Cristo ha fatto nella croce. Però il problema qual è? Lo leggiamo ancora una volta? Amen, che Dio dà più grazia a chi? Agli umili. Però Dio dice che resiste a chi? Ai superbi. Alcuni mi hanno detto, pastore, lo dico prima a me, pastore, lei è umile, pastore. Pastore, mi piacerebbe essere come lei umile. Le dico, ti sembro umile? Sono umile. La mia moglie le volte dice, quando dà la testimonianza dice, no? Che l'ho sentita quante volte, mi è piaciuto il mio, no? Michele, perché l'ho visto umile. E veramente siamo umili. Però la domanda è, amen, siamo in una natura umile? È questa la che tu devi capire. Umiltà, come diceva Evelyn, no? Che Dio dà più grazia agli umili. Chi è l'umile? Perché la grazia si deve manifestare tutto il tuo percorso qui nella terra. 20 anni, 30 anni, 40 anni, non lo sappiamo finché il Signore ci porta. Però perché questa grazia sia maggiore, ci ha detto il versetto che cosa? Che Dio dà più grazia a chi? Agli umili. Vuol dire che se la grazia aumenta, quale sarebbe lo stato del credente, del figlio di Dio? Più orgoglioso o più umile? Vuol dire come riconosceremo alle persone a me, c'ha 20 anni del Vangelo, c'è il pastore, no? A me no, sto parlando come sarà un frutto dello Spirito, certamente, però che ci porta che tutte queste porte si aprono.
Dice che Dio ti darà più grazia. La grazia vuol dire, grazia, come si chiama? Charis vuol dire grazia, che significa charis in greco, però anche lo stesso è che noi abbiamo tutto ricevuto questo per grazia. E perché la grazia sia maggiorenne, cresca nella nostra vita, amen, sia completata. Ricordiamoci qualcosa di bello, che nel Vangelo tutti i saluti che fa Pietro, che fa l'Apostolo Paolo, cosa dice? E che la grazia sia moltiplicata. Che Dio vi dia sempre maggiore grazia. Però perché sta dicendo alla chiesa di Efeso, alla chiesa, amen, perché dobbiamo crescere nella grazia? Ah, sarà per qualcosa, no? Perché la grazia è quella che a noi ci porta a essere, amen, e a tenere, già lo abbiamo in Cristo, amen, a essere, a tenere tutto quello che tu non puoi tenere nelle tue forze e quello che tu non puoi avere, amen, perché sei bravo o perché sei talentoso. Amen. Siete qui, no? Però per questa grazia sia maggiore, che dobbiamo essere? Dirà quello di fianco, che dobbiamo essere? Più umile. Chi è l'umile? Vuol dire che per questo che la umiliazione, la umiltà precede alla grandezza. La umiltà ti porta, amen, a godere di tutti questi benefici. La umiltà ti porta che cosa? Amen, che tu sviluppo in Cristo, che la grazia del Signore ti sia rivelata. Però perché ti sia rivelata, dipenderà soltanto da chi? Di noi. Che cosa allora è questa? Un attimino, Filippesi capitolo 2, lì c'è un versetto. Filippesi, quando io leggo questo verso, amen, questa parola ti riempie, ti sazia in una maniera tale che ti lascia, amen. Dice, Signore, tutto questo hai fatto per me, tutto questo io posso farlo per te, veramente io? Perché dice, capitolo 6, versetto 5 se non sbaglio, no? Sì, amen, gli occhiali mi mancano, però vediamo qui, vediamo la luce, non siamo come quei ragazzi di 20 anni. Qui, 5, ecco, ascoltate bene, amen. Abbiate, dice, abbiate voi lo stesso sentimento, la stessa mentalità che già è stato in Cristo Gesù. Qual è stata la mentalità di Cristo che adesso sta abitando in noi? Qual è la sua mentalità? E dice qui che lui ha fatto qualcosa di grande. Amen. Lo leggiamo, e dice così, amen. Versetto 6, dice, il quale, guarda che Dio ci porta alla sua grandezza, al disegno ogni giorno, perché lui è quello che vuole, però noi dobbiamo fare qualcosa nella vita quotidiana, nella nostra vita, amen, come si chiama, come dicevo nell'aula, amen, Dio vuole la tua prosperità in ogni cosa, che prospera in ogni cosa, come prospera la tua anima, e Dio vuole prosperarti nella salute, amen, Dio vuole che tu sia irreprensibile nello spirito, amen, nell'anima del corpo, avevamo a dire in questi giorni, prima Tessalonicesi 5, 23 dice, tutto il vostro essere, spirito, anima e corpo sia irreprensibile. Vuol dire che la grazia non è soltanto per il nostro spirito, è per tutto, perché se sia, come dice il pastore, manifestato nelle nostre relazioni. Siete qui, no? Perché amen, quando tu ricevi di più del Signore, sei più aperto, sei più amabile, sei più amoroso, ascolti di più, sei più empatico. Amen? O non è così? Vuol dire che Cristo si sta rivelando. Allora dice, no? Abbiamo detto nel verso prima, abbiate la mentalità, lo stesso sentimento che è stato in Cristo. Il verso 6 dice, amen, il quale essendo in forma di Dio, non considerò qualcosa a cui aggrapparsi, wow, tenacemente l'essere uguale a Dio. Questo si chiama umiliazione. Amen, spogliarsi, amen, amen, come... Amen. E per questo che l'umile che vuole trionfare nella vita con questa potente grazia lo deve riconoscere. Deve essere una persona che riconosce che, amen, che, amen, dicevamo in queste, non soltanto riconoscere il talento di un altro, riconoscere la vita di un altro, amen, quello che sta facendo. La verità è questa qui. Dice che quando noi siamo in Cristo dobbiamo aggrapparci di questo sentimento in noi, che Cristo a me non si aggrappò all'essere uguale a Dio, qualcosa che poteva aggrapparsi. Continuiamo. Versetto dice, ma svuotò se stesso,
se svuotò se stesso. Parte della nostra umiliazione è svuotarci de se stesso. Pero adesso te lo spiego un pochettino. Prendendo la forma di servo. Wow! Il servo, Gesù, per questo vi ho detto, Gesù ha detto, non sarete mai più servi, sino sarete i miei amici, perché il servo non sa quello che fa il suo Signore, però l'amico sì. Vuol dire che il Signore, per rivelarsi alla tua vita, nella tua comunione, come diceva, nella preghiera, nella tua intimità, nella tua relazione, amen, il Signore dice, amen, che lui ha preso la forma di servo, perché il servo, amen, vuole fare la volontà del suo Signore. Siete qui, no? Non vuole fare la sua, non vuole mettere la sua dottrina, non vuole, amen, fare alla sua maniera, vuole fare alla maniera che il Signore, amen, così lo dice. E dice, per questo dice che lui si è svuotato in se stesso, questa è umiltà, amen, umiliazione, per portarsi alla grandezza, prendendo la forma di servo, divenendo simile agli uomini, simile a noi. Versetto che continua, dice, e è trovato nell'esteriore simile a un uomo, abbassò se stesso. Ti devo dire qualcosa importante, mi trattengo qui, abbassò a se stesso. En español se direbbe si umillò a sí mismo. Dite insieme a me, si umillò? Si abbassò a se stesso. Domanda, perché alcuni mi domandano, no? E alle volte al non riuscire a capire questo, perché Dio lo sta portando a dove lo sta portando, e quando non lo capiamo, amen, domanda, Gesù perché doveva umiliarsi a se stesso, amen, come uomo? Se doveva umiliare, lui aveva dei peccati? Quando noi ci umiliamo, perché? Quando nos humillamos, perché? Señor, te he fallado. Señor, perdóname, ¿no? Señor, porque soy muy critico. Signore, ho tanti problemi nel mio cuore, Signore, c'è tanta rebelione. Ok, tutto quanto. Però, amen, Gesù dice che si è abbassato a se stesso. Lui non aveva perché umiliarsi. Siete qui, no? Non era per il peccato. Non era perché stava in ribellione. Non è perché stava... Amen, era, come si chiama, era contro tutti quelli che lo stavano, volendo portarlo alla croce. Non era. Gesù per il contrario le diceva, amate i vostri nemici, pregate per quello che vi maledicono. Prima, amen, alla croce si era detto, odiate i vostri nemici, ma in Cristo amate i vostri nemici. Vuol dire che lui dice, lui essendo Dio non si ugualò, sino che dice, si abbassò a se stesso. Umiliazione. Fratello, sorella, vuoi trionfare nella vita? Dobbiamo imparare a umiliarci a noi stessi. Non soltanto, perché alcuni dicono, però io non ho fatto niente, non c'ho, no, già sono a posto con quello. No, umiliarsi a te stesso vuol dire essere riconoscente che non sei tu, che è il Signore. Che la bravura viene del Signore, che la sapienza viene del Signore, che l'intelligenza viene del Signore, che la competenza viene del Signore. Secondo Corinzi 3, verso 5 dice, San Paolo arriva a svuotarsi. Sabe come si svuotò San Paolo? Se me lo mettete un attimino, dopo lo mettete questo verso, mi è venuto in mente. Seconda Corinzi 3, 5. Non l'avevo messo lì perché metterlo, però adesso Paolo, ascolta, con una grande capacità, essendo conoscente, come se noi leggiamo Filippesi, tutto quello che era lui, tutti volevano essere come lui, ascolta bene, però quando arriva a Cristo qualcosa accade in lui. E lui dice nel suo curriculum, Filipensi capitolo 3, lui dice tutto quello che aveva un peso, aveva una grande influenza. Lui aveva dato il suo voto perché uno dei primi martiri, Esteban, morisse. Ascolta bene. E lui essendo diciamo, e lui stesso diceva che io sono in vantaggio con tutti i giudei, io sono il number one. Nessuno è come me. Ascolta bene. Però lui dice qui, amen, dice, non già che da noi stessi siamo capaci di pensare alcuna cosa come proveniente da noi stessi, ma la nostra capacità proviene da Dio. Quanti si vogliono svuotare? Dice che si svuotò a se stesso. Lui si sta svuotando qui. Dice, non sono io. Questa capacità di poter confrontarmi al peccato, di confrontarmi a ogni cosa,
non viene da me, viene da quello che ho ricevuto. Io sono un vaso, io sono, amen, per il tesoro dentro. E la gloria e il potere è quello che è dentro, è dello Spirito. La forza, mi stai capendo? Io quando avevo capito questo messaggio, sarà questo versetto, 8-9 anni fa, mi ha tirato fuori l'ansia, la depressione, pastore Daniele. Sai come? Perché io dicevo, perché uno vuole, come dice, uno dice, guarda, amen, tutti vogliamo essere migliori, tutti vogliamo crescere, vogliamo avere nello normale, vogliamo avere una cosa più grande, avere una macchina più bella, tutti vogliamo normale, vogliamo stare meglio, però ti voglio dire, no? E sempre vogliamo migliorare, perché ti rendi conto che tu arrivi a un limite. Ya ti sei reso conto? Ancora non te l'ho reso, ti arriverà il momento. Però ti dico una cosa, però domanda, non aspettare che arrivi quel momento per sentirti, amen, che amen, a passare un processo che lo potresti evitare. Per questo viene la parola. La parola viene per illuminarti. Amen. Quando io ho capito questo verso, amen, ho detto, Signore, adesso ogni volta che mi confronto a qualunque situazione, mi confronto con un valore, con una forza, con un'energia, con un'autorità che io ho capito che non l'avevo prima. Perché prima mi mettevo lì a un angolo a piangere, Signore aiutami, dammi aiuto. Però quando il Signore mi ha illuminato in questo verso, che umiliarsi, perché molti dicono, mi hanno detto, pastore, io di che mi devo umiliare? Io di cosa devo essere riconoscente? Amen, e quando tu ti torni una persona riconoscente, ti voglio dire una cosa, capirai questo verso migliore ancora, e spero che ti stia rivelando che la nostra capacità non è che da noi stessi siamo capaci di pensare alcuna cosa, amen, come proveniente da noi stessi, perché la nostra capacità viene da chi? Dal Signore. E quando tu entri in questo ragionamento, entri in questa rinnovazione mentale per lo Spirito, ti dico una cosa, che tu saprai che tu sei imparabile, che nessuno ti può fermare. E tu dirai, io, sì, tu. Però sai cosa? Dove è il segreto? Amen. Torniamo a Filippesi capitolo 2, amen, verso 7, no? E abbiamo detto che cosa? Che lui si votò a se stesso. Dice amen? No, prima, versetto 6. Il quale essendo in forma di Dio, non considerò a qualcosa a cui aggrapparsi, la mente tenacemente e l'essere uguale a Dio. Amen. Che cosa vuol dire umiliarsi? Come dice qui, no? Se il Signore stesso non si è aggrappato e lui ci dice, io voglio che tu abbia questa mentalità se vuoi trionfare. Io voglio darti più abbondante grazia. Amen. Perché l'orgoglio, amen, ricordiamoci che il primo peccato nel cielo qual è stato? Amen. E che cosa voleva essere Satana? Prima Roosevelt, io voglio essere il primo. Io voglio essere che mi riconoscano, io voglio che mi adori, tutte queste cose. E poi ti ricordi nella tentazione, lui ha detto, guarda, io darti tutto te lo posso dare. Amen. Chiede tutto quello che vuoi. Gli ha mostrato tutti i regni. E lui dice, per lui, l'essere umano, amen, perde la testa per ogni cosa che si le presenta. E lui dice, io li do a qualunque, anche a te e a chiunque vuole, non c'è problema. Però lo vedo a una sola condizione. Vi ricordate qual era la condizione? Se tu ti postri e mi adori. Per lui sa che l'adorazione, amen, sa che amen, il rendersi a qualcuno più superiore, a lui sì gli interessa. No, allora, ascoltate bene, ascolta bene questo. Vuol dire che, amen, il peccato come si manifesta? Amen. Forse già è un grande nella Chiesa che va avanzando, che sta crescendo, che hanno tanti anni, 10, 20 anni, 30 anni. E il problema già non è, pastore, io non sono, già ho uscito dall'adulterio, già ero vittima di questo peccato, ho vinto nella vita. Il problema non è questo. Sai, il problema più grande è che per camminare in questa grazia, Dio ti sta dicendo a te e a me, io voglio benedirti, già ti ho benedetto, però voglio mostrarti che tu sei erede, che sei coeredere qui in terra, che io ho tante cose, ricchezze per te, io ti voglio dimostrare che cosa, però la unica maniera è che tu a me ti devi fare a pezzi,
devi morire. E per morire dobbiamo imparare che cosa? A essere umili, umiliarci. Gesù, amén, versetto seguente dice che non si è considerato, sino che il seguente versetto dice, donde dice che si abbassò a se stesso, divenendo ubbidiente. Domanda, come arriviamo noi a essere ubbidienti? Tu credi che se uno non impara a umiliarsi sarà ubbidiente? No, non si può. Amen. Siete qui, no? Sapete cosa diceva San Paolo, Filipensi 3? Io voglio essere trovato in lui, già non avendo la mia giustizia morale. Lui era molto religioso, che riguardo alle opere, alle leggi. Io voglio essere dotata di questa giustizia umana. Io voglio essere riempita di che cosa? Della giustizia che è di Dio per la fede in Cristo Gesù. È molto diverso. Lui non sta dicendo, già io voglio abbandonare l'adulterio. No, già, questo è l'ABC del Vangelo. Adesso io voglio svuotarmi. Vuol dire che la umiltà vera in Cristo, già in questa strada, già non è umiliarmi, amen, Signore, già non servo agli idoli. Ho buttato tutti gli idoli di casa mia. Già non c'è la droga, già non c'è la sigaretta, già non c'è la fornicazione, già non c'è l'adulterio. Benissimo, ma io voglio la tua perfezione. E la tua perfezione in me, amen, questi altari già l'hai buttato giù, benissimo. Io voglio che tu butti l'altare, amen, della ribellione che c'è nella nostra carne. E quello che le stavo parlando, amen, di San Paolo, per questo che arriva. Leggete Romani 7, leggete Romano 8, vi ho lasciato in quello che stava leggendo il pastore, e San Paolo arriva a una grande conclusione. E dice, in me, amen, io capisco che in questa carne, mamma mia, si rivela. È vero che si rivela o no? Il pastore aveva parlato da dove escono i pensieri cattivi, da dove esce? Dal cuore. Il problema non è fuori, è dentro. Vuol dire che il Signore, amen, vuole amen, riempirti, amen, darti più grazia. Però dice, io do più grazia, non, amen, le do più grazia, però a quelli che imparano a umiliarsi. Si armano di questo pensiero che è stato in Cristo Gesù, che essendo uguale a Dio, essendo in forma di Dio, no, lui non doveva abbassarsi, perché uno si ammassa, amen, si abbassa, amen, è riconoscente quando ha sbagliato. Così funziona nel Vangelo. Ho sbagliato, le chiedo perdono al Signore. Se non ho sbagliato, io non chiedo niente. Però quando state dicendo se hai sbagliato o non hai sbagliato, a che ti sta dicendo? Che questo deve essere un stile di vita. Non so se mi stai capendo. Vuoi che la grazia di Dio inundi la tua casa, inundi a te, le tue relazioni. Questo non si tratta di avere 20-30 anni nel Vangelo o avere un nominativo. No, lui si abbassò stesso perché? Perché se noi non ci abbassiamo, non possiamo ubbidire. Sai per questo che Gesù dice, perché mi chiamate Signore, Signore, se non fate quello che vi dico? E non si tratta di che non amano al Signore, sino che questo è un, come si chiama? Prima della grandezza, prima della ricompensa, si mette davanti la umiliazione. Perché dobbiamo umiliarci? Perché ci dobbiamo scaricare? Perché dobbiamo svuotarci? Perché capiamo che siamo in una natura che sempre, come diceva prima, ci manderà la fattura. E noi non siamo già debitori della carne. Per me, quando ti manda la fattura, per questo che molti a non capire questo, sono brave persone. Sì, però non si tratta di essere bravo, si tratta di umiliarsi in questo Vangelo. Sapete, Dio ha tante cose per te, le ricompense, ogni cosa che il Signore ha per te, te lo dico, non si trova se non è nella sua grazia. E perché la grazia continua a rivelarsi, abbiamo bisogno di imparare, amen, a umiliarsi. Non perché amen, soltanto come te ripeto, amen, perché forse già non sei in peccato, apparentemente parlando, già hai vinto al peccato, già non fumo, non bevo, ABC del Vangelo, sino nella propria nostra natura c'è una ribellione e dobbiamo portarla dove? Alla croce. Fratelli, non so se ti è piaciuto il messaggio, però il messaggio è semplice. Amen. Perché? Perché questo ti porterà, Gesù Cristo diceva, non chiamarmi buono, perché soltanto uno buono. Io sarò buono per un giudeo, Signore maestro buono, perché mi chiamate buono? A me perché? Perché guarisco i malati, do mangiare alla gente. A me va bene, dal punto di vista umano no, è buono. Perché mi chiamate buono?
perché io sono venuto a compiere un proposito. E in questo proposito devo arrivare, continua il versetto, alla morte. Perché se io sono venuto a morire per voi. Amen. Versetto seguente, amen. Per questo che Dio lo ha esaltato fino, perciò anche Dio lo ha sovranamente innalzato e gli ha dato un nome che è al di sopra di ogni nome, perché nel nome di Gesù ogni ginocchio si chini. In altre parole, questo è il segreto della nostra, amen, diciamo, grandezza in Cristo. E i tuoi doni, Dio lo vuole portare ai grandi della terra, però senza umiliazione non si trova. Il mondo, Gesù ha detto, il mondo ha questa, come si chiama, mancanza. Il mondo lotta per essere il primo. Guardate i vostri governanti, Gesù mette un bambino e dice, guarda, amen, se volete voi, amen, essere grandi, dovete essere come i bambini. È tornare. Perché Gesù ci invita a tornare a essere bambini? Sapete perché? Perché lì, amen, noi abbiamo perso molta genuinità, molta sincerità, molta trasparenza, mancanza di perdono. Il bambino non sta dicendo, perdona, già ha litigato, già ha perdonato subito. Ha un cuore che non stai dicendo, lo fa per natura. Quanti glorifichiamo al Signore? E Gesù finisce dicendo, non mi chiamate buono, buono è, amen, quando io arrivo alla fine a morire per voi. Noi in Cristo, amen, no, amen, siamo in questa strada bella, però ricordate che il segreto della nostra grandezza in Dio è la umiliazione. E non è un tempo, è sempre, perché Dio dà più grazia agli umili e resiste ai superbi. Ricordiamoci questo. Amen, no? Amen. Chi è l'umile? Quello che riconosce, quello che si umiglia, quello che dice, Signore, amen. Non soltanto l'umiliazione non è perché tu ti fai sembrare che sei per terra, no, l'umiliazione, alcuni mi hanno detto, pastore, io non posso entrare nella presenza del Signore, c'ho come un blocco. È semplice, amen, dire che non puoi, no? Dire, Signore, amen, io sono duro, sono così, iniziando va bene, no? Alle volte dici che non servi, che sei questo, dici, va bene, sì, una maniera di umiliarsi, va bene, non dico di no, però non puoi rimanere così con quella mentalità, che tutta la vita non serve a niente. Amen, la mentalità è questa. Amen, Signore dice, Signore, ogni giorno, amen, non parlo con te, non lo riconosce, non ho una comunione, Signore, non ho tempo, e noi abbiamo tempo o non abbiamo tempo. Allora sappiamo da che umiliarci. Amen, o non è così? Signore, a me tante belle cose che il Signore vuole rivelarsi nella nostra vita attraverso i nostri doni, perché sia manifestata questa vita abbondante qui e tu possa godere come l'Apostolo San Paolo e dire, amen, adesso mi gioisco in mezzo alle mie debolezze. In mezzo alle mie prove, in mezzo degli attacchi, in mezzo ai processi, amen, prima mi lamentavo, prima stavo, Signore, toglimi questa pietra, toglimi questo problema, e allora, però quando tu stai camminando in questa grazia, capirai che la grazia di Dio è sufficiente, che quando sei debole, diventerai il forte che sei in Lui, in Cristo. Mettete in piedi. Signore, te ringraziamo, ti agradecemos por esta palabra, Señor, gracias. Bendecimos tu nombre. Gracias por tu palabra. Gracias porque, aleluya, tú estás sumando más con este evangelio potente que te enriquece, que nos empodera, que nos hace cada vez, Señor, eficientes para enfrentar el día a día, enfrentar la vida normal que tenemos. Muchas veces es una vida de rutina. Pero gracias. Levanta tus manos y dale gracias al Señor, que esta gracia te sea revelada, que tú encuentres formas, que troviamo delle forme, delle maniere de cómo humillarnos, amén, de cómo reconocerlo, amén, que yo me quedo, amén, me quedo impactado por Dios cuando hago cosas y he entendido que no soy yo, que es el Señor, y la reconozco cada momento. Sé que me voy a hacer de las cosas y digo, esto me tocaba hacerlo. ¿Cuánto tiempo me hubiese metido a hacerlo? Pero Dios lo deshace y lo hace en un rato, en un momento. A veces que has luchado meses, es que la gracia de Dios está sobre ti. Amén. Dile, Señor, dame más gracia. Más gracia quiero, más que tu gracia se me revele. Que el pecado, Romanos 6:14, no se va a poder enseñorear de ti.
Porque tú no estás en la ley, estás en esta gracia abundante. Pero manifestar esta vida que aunque estamos en la carne, no estamos militando en ella. Y tenemos que operar, pero para operar necesitamos humillarnos. Ser reconocientes, que ahí lo necesitamos. Que cuanto, hermano, ¿sabes cuándo uno es más reconociente en los caminos de Dios? No es cuando inicia, sino es cuando va avanzando, porque lo vas conociendo más. Dios se te va revelando. Qué maravilloso es el Señor que está con nosotros. Amén, qué privilegio es estar con Él. Qué bendecidos estamos con toda bendición espiritual. Amén, ¿cómo podemos nosotros manifestar esta vida poderosa? Señor, aleluya, ayúdanos a quebrantar nuestro ser día a día. Señor, no solamente es con lágrimas, no es solamente con el corazón partido, no es solamente muriendo día a día. Todo eso es súper, pero la humildad, el humillarnos día a día. Como decía, el cual se humilló a sí mismo. No consideró, estando en la condición de hombre, no era por el pecado, no era por desobediencia, no se estaba humillando. A veces hemos pensado que de esa manera nos tenemos que humillar, y sencillamente por una naturaleza que tenemos que necesita vivir en humillación, Señor, para que tú seas exaltado día a día. Señor, gracias. Gracias, bendecimos tu palabra en nuestros corazones, que nos siga levantando, que nos siga dando más y más, que nuestro hombre interior sea fortalecido día a día por el poder de tu Espíritu. Que los problemas en la vida seguirán, pero mientras que el hombre nuevo esté más lleno, resolveremos todas las situaciones. Amén, sin problemas, porque los problemas no son problemas. Los problemas somos nosotros cuando no entramos a esta revelación, Señor. En el nombre de Jesús, gracias. Amén y amén. Vamos a pasar la cena rapidito, ya. Amén. Voy a pedir que me colabore el pastor Sheila. Pasemos la cena. Amén. ¿Cómo lo hacemos? ¿Que pasen los asientos? ¿Qué? El que se sienta libre pasa, ven, y prende la copa. Amén. Que tengo una hermana aquí, sorella, venite qui. Perché se no la facciamo prendere qui una sorella. Y el pastor le prega por el pan y uno, mi moglie prega per la coppa e prega. O si no, venite avanti quelli che, amén, fratelli che sono bautizados, amén, que están amén, en esa comunión y que dicen, Señor, aquí estoy, vengan a pasar, ¿no? Sin problema, vengan. Amén. Amén, ahí está el pan que significa el cuerpo de Cristo que simboliza y la copa que simboliza la sangre de Cristo, la sangre del nuevo pacto, en el cual dice, amén, esto haréis en memoria de mí. Amén, en la última cena el Señor dijo, amén, esto haréis y lo haréis en memoria de mí. En este nuevo pacto, amén, saludo a todos los hermanos. Si hay un hermano nuevo, no se sienta incómodo. Amén, ya también va a pasar la próxima, vamos a tener bautismos ya. Amén, estamos en los cursos, así que avanzamos. Tenemos también la colaboración del pastor Sila, que nos está colaborando. Amén, ya lo digo con certeza, que estamos trabajando para hacer la obra, de engrandecer el reino, porque de eso se trata, engrandecer el evangelio. Gracias. Amén. Amén. ¿Quiénes faltan? Pasen rapidito. A ver, pásame uno. ¿Hay preso? Ok, el pan. Viene, sorella. Amén. Facciamo una preghiera al pastore che amén per il pane. Sì. O facciamo già per tutto, fa per tutto, per il pane e dopo la coppa, no? Sì. Okay. E poi facciamo, amén. Amen. Signore Dio grande, Dio meraviglioso, noi siamo veramente grati per il sacrificio che tu hai fatto in quella croce in favore di tutti noi, come abbiamo ancora ricordato, Padre, oh Dio, che tu ti sei umiliato, Padre, affinché noi potessimo avere vita, Padre. Grazie, Padre, perché non è stato invano, Padre. Signore, noi vogliamo vivere in questa comunione nel corpo di Cristo, quindi consagriamo a te questo elemento, Padre, per il servizio del tuo regno e anche il calice, Padre, che rappresenta il tuo sangue prezioso, sangue di questo nuovo patto, di questa nuova alleanza in Cristo Gesù, il sangue che ci dà la vittoria, Padre. Oh Dio, consagriamo a te veramente con tutto il cuore, nel nome di Gesù. Amen. Possiamo partecipare.
Signore, ti ringraziamo. Amen. E quando questo lo facciamo, stiamo annunciando la tua venuta. Sappiamo come le cose stanno, Signore. Non soltanto lo dice una chiesa, tutti credo predicatori nel mondo intero. Amen. Concordiamo che tu sei alle porte, Signore. In un aprire e chiudere gli occhi, tu verrai, rapirai la tua chiesa, tutto quello che tu hai promesso. Però ti ringraziamo perché sappiamo che per questa forza, per la potenza del tuo spirito che ci dai in questo che oggi stiamo facendo per te, in questa cena, Signore, ricordando come tu hai detto, Signore, il pane, Signore, e il calice. Nel nome di Gesù. Amen. Riceviamo forza, riceviamo guarigione, riceviamo forza spirituale nell'uomo interiore, riceviamo salute spirituale tanto fisica come spirituale. Nel nome di Gesù. Nel nome di Gesù gli annunciamo a Lui il tuo ritorno. Pronto, Signore, qui alla terra. Nel nome di Gesù. Grazie. Amén. Y amén. Saludamos a los hermanos. Pueden pasar aquí, por favor, lasciate qui la vostra. Los domingos, escuche bien.